Ok, siamo arrivati al brano numero 8, si chiama In Blood Parque Drive Reverence, vai! Ecco voi di Dying in Your Arms, dei trippi, ok, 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 E' questa buona piano, tutti i film, stai quasi in batteria. Stai quasi in batteria. Stai quasi in batteria. Stai quasi in batteria, cosa sciolica è molto bella. Yeah, it's written in my blood It's caught into my soul The sorrow and the pain So you think you know the story Did you read it in the scars Cause when you tell us all the lions Did you really think that we want more? World of Sigurds World of Saints By the waters And which only say I've gone too far to turn back I've seen too much to play time If this is all you've got Then take a deep breath in Don't mistake a composure for weakness Don't mistake a silence for respect Don't mistake a composure for witness Don't mistake a silence for respect I'll burn you off the ground and spit on the ashes I'll burn you off the ground and spit on the ashes Go! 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 ok, questo mi piace oddio, che devo dire che abbia qualcosa di particolarissimo, no però è una classic canzone alla Parkway Drive di quelle che mi piacciono non è male per niente oddio, cos'altro poter aggiungere per questo brano? l'inizio era molto strano, sembrava mezzo giapponese è molto alla trivium, devo dire però il riff iniziale mi ha ricordato subito Dying in Your Arms anche se non è proprio così però è la prima cosa che mi ha fatto tenere in mente bellino il mini breakdown finale anche se non è un breakdown vero e proprio però si sta bene, prossimo